Quanto mi dispiace, quanto che tu non mi abbia scelta come amica perché nell'ennesima partita tu quasi hai vinto ma mi vendicherò Quando ero bambina avevo tanti amici come te ma poi li ho persi la discordia ha levato le ancore così ci siamo perse Angeli scomparsi in una veste di miele Penso a te come sei ora Penso a te l'ultima volta prima di rovinarti e distruggere la nostra poesia Perché non hai provato a darmi armonia Oh yeah